Oro, oro, la felicità a casa tua. Il cappuccino da portar via 1,25 e a 21 fette di paradiso. In tutti i bar. Oro, la bontà è sempre al tuo fianco. Eravamo rimasti il colloquio fra Attilio e il conte Zio. Vedete questa edizione facilitata per le scuole come fila via ben liscia. Liscia come l'olio. Calmati i tumulti a Milano, il conte Attilio, come aveva promesso a Don Rodrigo, si reca a far visita al conte Zio del consiglio segreto. Questa era una consulta composta di 13 altolocati, personaggi di toga e di spada, che assistevano il governatore e lo sostituivano temporaneamente in caso di morte. Il conte Zio, uno dei più anziani consiglieri, è un uomo ambiguo e diplomatico, cerimonioso ed astuto. È sensibile soprattutto all'orgoglio di casta e al borioso onore del casato, tanto evanesio e vuoto, come quelle scatole che si vedono ancora in qualche bottega di speziale con su certe parole arabe dentro non v'è nulla, ma servono a mantenere il credito alla bottega. Insomma, riesce a mascherare, ma fino a un certo punto, la sua nullità con una grande aria di importanza. Fatti i suoi complimenti al conte Zio e presentatili quelli del cugino, Attilio con un suo contegno serio, che sapeva prendere a tempo, disse: «Credo di fare il mio dovere senza mancare alla confidenza di Rodrigo, avvertendo il signore Zio di un affare che, se lei non ci mette una mano, può diventare serio e portare delle conseguenze. Qualcheduna delle sue, mi immagino. Per giustizia devo dire che il torto non è dalla parte di mio cugino, ma è riscaldato, e come dico, non c'è che il signore Zio che possa. Vediamo. C'è da quelle parti un frate cappuccino che l'ha con Rodrigo, e la cosa è arrivata a un punto che... Quante volte ho detto all'uno e all'altro che i frati bisogna lasciare cuocere nel loro brodo, basta il da fare che danno a chi deve, a chi tocca. E qui soffiò. Ma voi altri che potete scansarvi? Signor Zio, in questo è il mio dovere di dire che Rodrigo l'avrebbe scansato se avesse potuto. È il frate che l'ha con lui, che ha preso a provocare in tutte le maniere. Che diavolo ha con questo frate con mio nipote? Prima di tutto è una testa inquieta, conosciuta per tale e che fa professione di prendersela coi cavalieri. Costui protegge, dirige, che so io, una contadinata di là. E ha per questa creatura una carità, non dico pelosa, ma una carità molto gelosa, sospettosa, permalosa. Intendo, disse il conte Zio, e su un certo fondo di goffaggine dipinto all'inviso dalla natura, velato poi e ricoperto, a più mani di politica balena un raggio di malizia che mi faceva un bellissimo vedere. Ora da qualche tempo, continua Attilio, si è cacciato in testa a questo frate che Rodrigo avesse non so che disegni sopra questa. Si è cacciato in testa, lo conosco anch'io, signor Don Rodrigo, e ci vuole altro avvocato che Vossignoria per giustificarlo in queste materie. Signor Zio, che Rodrigo possa aver fatto qualche scherzo a quella creatura incontrandola per strada, non sarei lontano dal crederlo. È giovane e finalmente non è cappuccino, ma queste sono bazzecole da non trattenere il signor Zio.
In serie che il frate si è messo a parlare di Rodrigo come si farebbe d'un mascalzone, cerca di aizzarli contro tutto il paese. E gli altri frati non se ne impicciano perché lo conoscono per una testa calda e hanno tutto il rispetto per Rodrigo. Ma d'altra parte questo frate ha un gran credito verso i villani perché fa poi anche il santo. Mi immagino che non sappia che Rodrigo è mio nipote. Se lo sa, anzi questo è quel che gli mette più il diavolo addosso. Come? Perché lo va dicendo lui, ci trova più gusto a farla vedere a Rodrigo, appunto perché questo ha un protettore naturale di tanta autorità come Vossignoria. E che lui se la ride dei grandi e dei politici. E che il cordone di San Francesco tiene legate anche le spade e che... Oh, frate temerario, come si chiama costui? Fra Cristoforo da Pescarenico, disse Attilio. Il conte zio, preso da una cassetta del suo tavolino un libricino di memorie, e mi scrisse, soffiando, quel povero nome. Intanto Attilio seguitava. È sempre stato di quell'umore costui, si sa la sua vita. Era un plebeo che, trovandosi a aver 4 soldi, voleva competere coi cavalieri del suo paese. E per rabbia di non poterla vincere con tutti, ne ammazzò uno, onde per scansare la forca si fece frate. Ma bravo, ma bene, la vedremo, diceva il conte zio seguitando a soffiare. Ora poi, continuava Attilio, è più arrabbiato che mai, perché gli è andato a monte un disegno che gli premeva molto. E da questo il signor zio capirà che uomo sia, voleva costui maritare quella sua creatura, forse per levarla dai pericoli del mondo. Lei mi intende, o perché altro si fosse. La voleva maritare assolutamente, aveva trovato l'uomo, un'altra sua creatura, un soggetto che forse, senza forse, anche il signor zio lo conoscerà di nome, perché tengo per certo che il consiglio segreto avrà dovuto occuparsi di quel degno soggetto. Scusate. Chi è costui? Un filattore di seta, Lorenzo Tramaglino, Lorenzo Tramaglino, esclamò il conte zio. Ma bene, ma bravo padre, sicuro, infatti. Aveva una lettera per un peccato che, ma non importa, va bene. E perché il signor Don Rodrigo non mi dice nulla di tutto questo? Perché lascia andare le cose tanto avanti e non si rivolge a chi lo può e vuole dirigere e sostenere? Dirò il vero anche in questo, proseguiva Attilio. Da una parte sapendo quante brighe, quante cose ha per la testa il signor zio. Questo soffiando mi mise la mano come per significare la gran fatica che era farcele star tutte. Si è fatto scrupolo di dare una briga di più. E poi dirò tutto, da quello che ho potuto capire, è così irritato, così fuori dai gangheri, così stucco delle villanie di quel frate, che ha più voglia di farsi giustizia da sé in qualche maniera sommaria che di ottenerla in una maniera regolare, dalla prudenza e dal braccio del signor zio. Io ho cercato di smorzare, ma vedendo che la cosa andava per le brutte, ho creduto che fosse mio dovere di avvertire di tutto il signor zio, che alla fine è il capo e la colonna della casa. Avresti fatto meglio a parlare un po' prima. È vero, ma io andavo sperando che la cosa svanirebbe da sé, o che il frate tornerebbe finalmente in cervello, o che ne andrebbe da quel convento. Come accade di questi frati che ora sono qua, ora sono là, e allora tutto sarebbe finito, ma ora toccherà a me raccomodarla. Così ho pensato anch'io, ho detto tra me, il signor zio con la sua avvedutezza, con la sua autorità, saprà lui prevenire uno scandalo e insieme salvare l'onore di Rodrigo, che è poi anche il suo. Questo frate, dicevo io, l'ha sempre col cordone di San Francesco. Ma per adoperarlo a proposito, il cordone di San Francesco non è necessario di averlo intorno alla pancia. Il signor zio ha 100 mezzi che io non conosco.
So che il padre provinciale ha come giusta una grande differenza per lui. E se il signore zio crede che in questo caso il miglior impiego sia di far cambiare aria al frate, lui con 2 parole: lascio il pensiero a chi tocca, vossignoria, disse un po' ruvidamente il conte zio. Ah, è vero, esclamò Attilio, con una tentennatina di testa e con un sogghino di compassione per se stesso. Sono io l'uomo da dar parere al signor zio, ma è la passione che ho della reputazione del casato che mi fa parlare. E ho anche paura di aver fatto un altro male. Soggiunse con un'aria pensierosa. Ho paura di aver fatto torto a Rodrigo nel concetto del signor zio. Non mi darai pace se fossi cagione di farle pensare che Rodrigo non abbia tutta quella fede in lei, tutta quella sommissione che deve avere. Crede, signor zio, che in questo caso è proprio... Via, che torto tra voi altri due. Che sarete sempre amici finché l'uno non metta giudizio, scapestrati, che sempre ne fate una, e a me tocca di rattopparle, che mi fareste dire uno sproposito, mi date più da pensare voi altri due che... E qui immaginatevi che soffio mise, tutti questi benedetti affari di Stato. Attilio fece ancora qualche scusa, qualche promessa, qualche complimento, poi si licenziò e se ne andò accompagnato da una "e abbiamo giudizio", che era la formula di commiato del conte zia e per i suoi nipoti.